Le linee guida operative sono state un primo prodotto del progetto, uno degli scopi del progetto stesso era appunto l'elaborazione di una sorta di manuale di best practice da poter riproporre in futuro nel caso in cui ci sia la necessità di operare la riattivazione produttiva di una risorsa in sofferenza. Queste linee guida, ci tengo a sottolineare, sono al momento ancora in una fase di rifinitura, abbiamo i contenuti ma stiamo ancora mettendo a punto la versione definitiva. Si tratta fondamentalmente dell'aver standardizzato tramite il progetto un approccio che sia riproponibile in futuro in caso di situazioni analoghe per la stessa risorsa, ma probabilmente anche modificando leggermente il protocollo anche per risorse analoghe. Le linee guida operative serviranno quindi come punto di riferimento per poter operare interventi simili di ripristino e uno degli aspetti fondamentali di queste linee è quello di aver elaborato una sorta di modello di output per quanto riguarda soprattutto i monitoraggi e per quanto riguarda la restituzione dei dati, perché una delle difficoltà che ci siamo trovati ad affrontare nel corso del progetto è stata quella di non trovare dati in letteratura che fossero confrontabili tra di loro, quindi uno degli scopi era proprio quello di fornire un modello anche semplicemente nelle schede da riempire nel momento dei prelievi a mare, dei campionamenti per restituire il dato nella forma più corretta e quindi effettivamente utilizzabile in seguito per effettuare dei confronti.